Napoli è pronto e da lunedì 4 maggio farà partire l'operazione che prevede i tamponi per tutti i calciatori della rosa in vista della ripresa degli allenamenti. Il club azzurro effettuerà a testa i calciatori probabilmente direttamente a casa loro, aspettando poi i risultati. Nella fase 2 dell'emergenza Covid-19 i calciatori arriveranno a Castel Volturno, sede degli allenamenti della squadra campana, già vestiti in tuta e maglietta. Entreranno direttamente in campo e lì si metteranno le scarpette per iniziare la seduta. Gattuso distribuirà i calciatori in modo che rispettino il distanziamento sociale sia nella corsa che nel riscaldamento e poi si svolgeranno anche allenamenti su azione come tiri e cross ma senza contatto fisico, almeno nel primo periodo. Al termine dell'allenamento i calciatori lasceranno il centro tecnico e andranno a farsi la doccia a casa. I piccoli investitori della Roma sul piede di guerra nei confronti di James Pallotta. Sarebbe questo lo scenario delineato dal portale Low360.com, che vedrebbe contrapposti un gruppo di investitori che avrebbero anche già fatto partire un'azione presso la corte della cancelleria del Delaware contro il presidente giallorosso, che vorrebbe estrometterli dalla cessione della Roma. Secondo l'accusa, agli investitori sarebbero state negate informazioni riguardanti i tempi e i dettagli della cessione del club giallorosso, con il patron Pallotta che avrebbe violato il dovere fiduciario nei confronti degli investitori. Potrebbe chiudersi l'esperienza di Miralem Pjanic con la maglia della Juventus. Il giocatore non sarebbe infatti insostituibile per il tecnico Maurizio Sarri e i suoi estimatori all'estero sono diversi. Il club più interessato al bosniaco è il Paris Saint-Germain, con Leonardo che sarebbe ben felice di affidargli la regia della squadra francese. La trattativa potrebbe vedere uno scambio con Mauro Icardi, anche se la Juve ha sempre smentito l'interessamento per l'argentino. Ecco allora un'altra ipotesi con Pjanic che potrebbe entrare nell'operazione con il Barcellona per Arthur. Tra le due opzioni però il Paris Saint-Germain sembra essere in vantaggio. Non molto tempo fa Andrea Dovizioso ha provato a riavvicinarsi alla Honda per capire se ci fossero state le possibilità per salirci un giorno di nuovo in sella. A svelare il retroscena Alberto Puig, team manager della Casa dell'Ala Dorata, che conosce molto bene Andrea Dovizioso, visto che fu proprio grazie a lui se il pilota italiano nel lontano 2009 riuscì a mettersi al manubrio di una Honda. Il manager ha svelato quanto successo durante un'intervista al quotidiano spagnolo Marca, rispondendo alle dichiarazioni del pilota italiano che aveva detto la sua sul rinnovo di Marc Márquez proprio con la Honda.